Il mese di agosto si è aperto con un live atteso all'interno della programmazione di concerti estivi di Sotto in Vulcano Fest, De Gregori dal vivo, alla Villa Bellini di Catania. È stata la prima delle tre tappe siciliane del tour del cantautore romano, che dopo Catania sarà in concerto anche a Noto il 3 agosto e a Palermo il 4 di agosto. Pubblico delle grandi occasioni a Catania, rigorosamente dai 30 in su, A distanza di oltre due anni dall'ultimo tour solista, Francesco De Gregori si è esibito sul palco della nuova arena di Villa Bellini, con uno spettacolo proponendo al pubblico brani con cui ha segnato per sempre la storia della musica italiana, ma soprattutto con brani poco conosciuti e più datati, come lui stesso ha annunciato prima del concerto. Accompagnato dalla band composta da Guido Guglielminetti al basso e contrabbasso, Carlo Gaudiello al pianoforte, Primiano di Biase, Ammond, Paolo Giovenchi alla chitarra, Alessandro Valle, pedal, steel, guitar e mandolino e Simone Talone alle percussioni, corista Francesca Lacolla. Ha aperto il concerto Angela Baraldi, già ospite di alcuni tour del cantautore, la prima volta nel 1993. La rassegna sotto i vulcano festi è organizzata da punto e a capo concerti con la direzione artistica di Nuccio Laferlita e rientra nel cartellone di Catania Summerfest 2024, chermesse di eventi estivi promossi dal comune di Catania.